Lo avevamo raccontato, Pordenone è stata proclamata la città più sicura del Friuli Venezia Giulia, la migliore del nord-est assieme a Treviso e nella top 10 in Italia. La fotografia era arrivata dall'indice della criminalità del Sole 24 Ore, basato sui dati del Viminale, che misura le denunce di reato registrate dalle forze dell'ordine ogni 100.000 abitanti nel 2024. Questo posizionamento però crea dubbi e perplessità nell'opposizione. Oggettivamente siamo tra i territori meno rischiosi del paese, a differenza di quello che ha fatto l'ex sindaco Ciriani nel 2016, che per accreditarsi e accaparrarsi i voti parlò di Pordenone paragonandola a Scampia. È ovvio che negli ultimi anni la situazione senz'altro non è migliorata con la destra al governo, anzi è aumentato il degrado, sono aumentati episodi di microcriminalità. Oltretutto abbiamo evidenziato come alcune soluzioni per limitare questa situazione di degrado potrebbero essere quelle di puntare sul vigile di quartiere, ma questo è stato bocciato, puntare sul rafforzamento dell'organico di polizia locale. Questo il sindaco lo ha bene o male annunciato, vedremo quando si realizzerà. Nel complesso è ovvio, non siamo una città in emergenza, però il tema è sentito, l'insicurezza percepita c'è, e legato a questo direi anche che ci sono delle situazioni che non sono di pericolo, però sono di degrado. Quello che è importante però definire, al di là dei numeri, è capire come le persone percepiscono questo. Allora ci sono alcuni episodi in città che vanno analizzati da questo punto di vista. Ad esempio il fatto che su Via Trento ci sono delle famiglie che hanno deciso di attivare un servizio di vigilanza privata perché non si sentivano sicure. Allora da questo punto di vista come fare a far sposare questa percezione che hanno i cittadini legittima e verso la quale intraprendono delle iniziative che da un punto di vista mio personale, ma anche della lista che rappresento, è preoccupante, no? I cittadini pensano di difendersi da soli. Questo vuol dire che forse non siamo stati capaci di convincerli che la città e i servizi che propone li tutela.